Dal magico mondo di Genderland arrivano Liudmila, Topazia, Cianotica, Lexotania e Travonia, cinque potenti streghe ma soprattutto cinque vere bitches. Loro sono le protagoniste di Witch and Beach, arrivate sulla terra per portare l'arcobaleno in quest'epoca oscura, combattendo contro omofobi, fanatici religiosi, complottisti e omeopati. Unitevi a loro nella lotta e avrete a disposizione sette scuole di magia, fuoco, ghiaccio, fulmine, cinetica, luce, oscurità e seduzione. Per ogni scuola di magia sono disponibili sei incantesimi, per un totale di 42 incantesimi da combinare per rendere ogni partita diversa. Le streghe disporranno di una città componibile in base alla missione, che esploreranno cavalcando unicorni e impossessandosi di potenti artefatti, in vista dello scontro finale con i super cattivi tra cui Matteo Salvini e Sarah Kennedy. Fate attenzione però, perché durante il gioco i nemici evolveranno diventando ancora più minacciosi. Ad esempio il gay represso evolve in omofogo, il vegano evolve in fruttariano, dal creatore del top seller Squillo, Immanuel Casto, e dall'illustratore ufficiale del merchandising di Sailor Moon, Marco Albiero, nasce Witch and Beach. Combattete per cambiare il mondo con sette scuole di magia. Preordina la tua copia su Appela, chi sarà la più beach? Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!